A una passante di Charles Baudelaire La via assordante strepitava intorno a me. Una donna alta, sottile, a lutto, in un dolore immenso, passò sollevando e agitando con mano fastose il pizzo e l'orlo della gonna, agile e nobile con la sua gamba di statua. Ed io, proteso come folle, bevevo la dolcezza affascinante e il piacere che uccide nel suo occhio, livido cielo dove cova l'uragano. Un lampo, poi la notte, bellezza fuggitiva dallo sguardo che m'ha fatto subito rinascere. Ti rivedrò solo nell'eternità? Altrove, assai lontano di qui, troppo tardi, forse mai, perché ignoro dove fuggi, né tu sai dove vado, tu che avrai amata, tu che lo sapevi. Grazie a tutti.